Nata nel 1897, inizia da giovane a recitare in teatro su testi dialettali romaneschi, sia in commedie che nel teatro di rivista e nell'avanspettacolo. Sarà compagna di lavoro di Gastone Monaldi, Aldo Fabrizi, Checco Durante, Ettore Petrolini e Romolo Balzani. Il debutto nel cinema muto lo fece con la pellicola di Ambiente Partenopeo Napule. E niente ci chiude il 1928, diretta dal regista Eugenio Perego. Ma soltanto a partire dal 1940 la Piovani diverrà una caratterista molto ricercata dai produttori, per parti quasi sempre di popolane romane. Sarà la moglie di Totò in guardie ladri e la madre della Lollobrigida nella romana. Continuerà comunque a lavorare in teatro sino a poco prima della morte. La Piovani era sposata con l'attore Giulio Battiferri ed era la zia del musicista-compositore, Nicola Piovani.